Per quanto ancora Francesco dovrò nascondermi. Ma comunque è proprio vero, eh? La vita da fuggiasca mi si addice. Ok, ti sei alzata male. Non male, malissimo. Almeno a Venezia non dovevo nascondere la mia malinconia. Per Dio, no, Venezia è la malinconia personalizzata. Sempre meglio di una città dove anche le pietre parlano e sparlano. Lo conoscevi? Conoscevo mio padre. Io ho ricordi confusi di lui da piccola. Ma perché fare questo? Ha sempre vissuto in mezzo ai criminali, ma questo non è un furto. Questa è un'esecuzione. Don Ferdinando ha passato ogni limite. Si sente braccato, ha paura. Qualcosa mi dice che ha legato i nostri amici del furgone. Io non ce la faccio più a vivere così. E come vorresti vivere? Al tuo fianco, come una sposa. Te sei pazzo. Io sono già una sposa. Per i miracoli ci stiamo attrezzando, va bene? Ma fai una vita che tutti ti invidiano. Sei bella, famosa, adesso ricca. Tu vuoi di più, vero? Tu vuoi metterti il vestito bianco? Vuoi entrare in Santa Maria del Fiore a testa alta per far schiumare tutte le malelingue, tutti quelli che in questi anni ti hanno voluto male? Che cosa c'è di male? Che cosa c'è di male nel volere tutto questo? Nel volere un po' di pace, un po' di tranquillità dopo anni e anni di trame, di corse, di fughe? E tu? Tu che cosa stai facendo per noi? Comunque non c'è bisogno che me la presenti di nuovo. Sa benissimo chi sono. Fai essere così bugiardo? Guarda che lo so che ci hai provato con lei, eh? A quella festa. Sì, a quella festa. Mentre io ballavo nell'altra stanza. Guarda, guarda come sei codardo. Non hai neanche il coraggio di ammetterlo. Io lei non la voglio neanche più rivedere, hai capito?